Si, già fatto Buona fortuna a tiggo Buona fortuna Mi trovano Com'è? Fatto Ok Vedi quel segno? Te ricordi? Te ricordi? Te ricordi? Di salto Pericolo di? Pericolo di? Morte Vedete che si eve E' scontato Vabbè, qua è ripidissimo Non c'è nessun salto Se fai ripido il terreno è una merda Vado prima io e tu mi sei dietro Sì, no vai tu e su No, infatti vado prima io e tu mi sei dietro Sì Ti dico subito una cosa Più c'è il cliente più c'è la merda Si Sì Si Vi Pericolo Oh, c'è un ride, eh? Hai avuto quello di un cazzo, bravo.